Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Ecco qua, Dash Quest Dash è il nome di un detergente Quindi Originali E' una copia scopiazzata di Zelda Solo che, come dire E' carino come gioco per telefono Ecco, e si ho già cominciato Come vedete, ma voglio farvi ricominciare il gioco E si, c'è anche un'altra rama Sta roba E decifrate Decifrate le immagini Ok, salva il mondo, salva il mondo Salva il mondo e usciamo in mutande Andiamo Yee, si Dico attacchi, dico blocchi Tieni per mutuo Per sparare una palla di energie Di Ok Sbaglio, abbiamo un rispetto di legno Ok, la tattica è blocca Colpisce Oppure colpisce la fanculo Eroe Ti prego, fa meglio di quello che ho fatto io Prendi questi 5 bombe Però Non le uso Vabbè, dai, vi faccio vedere come va Non è servito un cazzo Benissimo Occhio Ah, ok, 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 level up Benissimo Serpente, i serpenti servono un cazzo Goblin, ancora Goblin Cosa è questo? Ah, una pagina Di un libro delle magie Ah, missile magico Vabbè, fin qua è facile Ma più avanti Vedete che Si, è una corsa senza fine In pratica Ah, ok, ok, ok Posso, posso Togliaro la vita Danno Danno Eeeh Difesa Benissimo Ora siamo Ah, fate fuori quello che c'è in mezzo alla strada Che può ingralciarvi Cavolo, i funghi Funghi giganti Si, dopo un po' interessante come gioco Madonna cara, quanto sono forti Ok, ho capito Uso la magia Che mette la farcetta lì Mi costringe a usarla Ah, boss vicino Boss vicino E' qui? Si, siamo qua Siamo qua ormai No Prima Prima miglioriamo Danno Velocità E E vita Quanto manca Ah, se mi arriva E che Ehm Ah, devi essere a tu Quello che mi hanno detto i miei goblin Vediamo cos'hai Piccoletto Non so cosa sei stato Fai del tuo peggio Ah, motivante Grazie Ma è un Eh, l'ho già fatto sto boss Dovete stare Non è complicato Solo che devi imparare E ti spara le rocce dopo Ahà E basta E io gli sparo le frecce Se no col cavolo che si muove Guarda che roba Ecco ora Aspetta Ora E vedi Quando si avvicina a te Non attacca subito Devi aspettare un po' Ho questo re goblin Scopiazzato Dalla hobbit Si muove Eccolo Eh Volevi Traietta Ci metto un po' Per sto boss No No Ho sbagliato Ho sbagliato No Qua sto morendo Eh No, no, no Sono dovuto morire Perché Vabbè Guardo un video Di nuovo Siamo vivi Non si può evitare E vai Morto E questo è il primo boss Era un po' Difficilino Quasi E sta qua è una corsa infinita In teoria Partite sempre dall'inizio E dovete arrivare alla fine Facendo Farmando E qua è tanto difficile Non sono riuscito a superarlo Nell'altro Questi sono gli spettri Cominciano ad arrivare Un degheio di persone Ecco Sono morto C'è Non potevo Sopravvivere Ah Ok Con la giornaliera Eh Facciamoci una spada Questa E un Buon vestito Ecco qua Quello di cuoio Ecco Sono vestito Come nell'altro Oggetti Non mi interessano Incantesi Ecco No No Non aveva Fa niente E per adesso Andiamo avanti così Bella quella di cuoio Forse a parte il cappuccio Che sembra Non lo so Sembra un marsupio Di un Cos'ho trovato Ah Ho trovato Una Spilas Lungo la via Usato da molti Viaggiatori Un binocolo Un monocolo Come si chiama Ok Va bene Va bene Non ho capito Non ero corto Di quello L'ho preso In faccia Dovete Ricominciare Sempre da Campo Da Capo Anche se Siete Strado Patico L'arma più forte Del gioco Dovete Sempre Cominciare Da capo Per arrivare Alla fine Fa cominciare In funghi Ah Mi ha spaccato Il troncollo Solo Ecco Fungo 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 E già Il boss Siamo E qua L'abilità Non è che Si risentano Ogni volta No Vi tiene Conto Beh Carino Se volete Passarci Qua Ci potete Giocare Di nuovo Il boss Però stavolta Sono tanto Più forte Dell'altra volta E guardate Quando li tolgo Gli ho giocato Tipo Un quinto Di vita Ed è Bastante Tempismo Ci vuole Però Questo qua Ah Se lo colpite Prima che vi colpisca E questa qua Era imparabile Quella O vi prendeva La roccia O vi prendeva Lui Perché Ci ho provato Miliardi di volte A fare anche lui Ma Eh no Ho sbagliato Io Ho fatto Casino Eh Voleva Lui E ci siamo Fatti Un casino Di soldi Benissimo Ora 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 c'è L'area Completata Bene Bene Mi va bene Mi va bene E dopo Ci sono i boschi Brutta Brutta Gente Questi sono Questi sono Un impegno Della madonna Quanto ce ne so Che muoio Muoio Di sicuro Non Non tento Nemmeno Di guardare Un video Perché tanto Sono morto Qui Non è proprio Cattivo Non è proprio Quest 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 Benissimo Non è cattivissimo Come gioco Potreste Prenderci un po' di tempo Per provarlo A me vi lascio Qui Vi ho fatto vedere Sto video Provatelo Se volete E ci vediamo Ai prossimi E ciao a tutti